Ciao amici, oggi voglio parlarvi di una notizia triste che ha colpito l'Italia intera, la scomparsa del noto giornalista e inviato di guerra Franco Di Mare. La sua famiglia ha deciso di rompere il silenzio e ringraziare tutti per l'affetto ricevuto in questi momenti difficili. Franco Di Mare ci ha lasciato il 17 maggio 2024 all'età di 68 anni. Era sposato con Giulia Verdini, la donna che ha condiviso la sua vita negli ultimi 8 anni. Insieme hanno adottato una figlia, Stella Di Mare, che oggi ha poco più di 30 anni ed è laureata in economia. La loro storia è diventata una serie TV con Giuseppe Fiorello. La famiglia ha annunciato che i funerali di Franco Di Mare si terranno lunedì 20 maggio alle 14 nella Basilica di Santa Maria in Montesanto a Roma. La notizia della sua morte ha scosso non solo i suoi cari, ma anche la RAI, dove ha lavorato per tanti anni. Di Mare aveva denunciato pubblicamente l'azienda il mese scorso, accusandola di non fornirgli documenti importanti per affrontare il suo tumore, causato dall'amianto. Roberto Sergio, l'AD della RAI, ha elogiato Franco Di Mare come un professionista straordinario, gentile e sempre disponibile con i colleghi. Sergio ha raccontato di un colloquio avuto con Di Mare poco prima della sua scomparsa, un momento dolce e affettuoso in cui avevano affrontato insieme la situazione drammatica del giornalista. Purtroppo non sono riusciti a incontrarsi di persona, ma le parole di Sergio mostrano il rispetto e la stima che aveva per il suo collega. La famiglia di Franco Di Mare è profondamente commossa per l'affetto ricevuto in questi giorni e ringrazia tutti coloro che hanno espresso il loro cordoglio. La sua morte ha lasciato un vuoto in tutti coloro che lo conoscevano e ammiravano il suo lavoro. I funerali di Franco Di Mare saranno un momento di commozione e di ricordo per un grande professionista che ha lasciato il segno nel mondo del giornalismo italiano. La sua storia e il suo impegno resteranno per sempre nei cuori di chi lo ha conosciuto e apprezzato. Che la terra ti sia lieve, Franco.